Sì che treni del cazzo però Non so capito perché hanno inventato le Infinity Che spero sia più comodo per loro Sì sì vabbè quello sì E tra l'altro domani Oggi è il primo Eurofighter e domani è il primo Infinity Coaster Non lo so ma c'è in ogni Eurofighter Anche in Eurofighter C'è in tutti Anche su Defiance Da sapere perché Ma a me non mi dispiace Comprime la vita Forza Napoli Forza Napoli Headbanging orribile No io ho spazzuto tre volte Aia Intensino il bastardo Allora Sì Sì Allora Sì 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 Grazie a tutti